siamo a metà del percorso della tagliata viaria che dall'area archeologica Alberto Manzi nella sezione Città dei Vivi ci sta conducendo verso la città dei morti. Mi chiamo Deborah Rossi, sono il direttore scientifico del Museo Archeologico all'aperto dedicato ad Alberto Manzi. Siamo nel pianoro del Gradone. In quest'area dal 2003 esiste una realtà museale dedicata alla civiltà etrusca, la seconda a Pitigliano oltre al Museo della Fortezza Orsini, con le due aree di necropoli, la più antica, quella del Gradone, che viene utilizzata fino alla metà più o meno del VII secolo, dalla fine dell'VIII secolo, e poi la successiva, la necropoli di San Giovanni Nepomuceno, che invece avrà una frequentazione d'uso a partire dalla fine del VII secolo, inizi VI secolo, sino a tutta l'età ellenistica. L'area archeologica nasce con una finalità prettamente didattica, era un progetto voluto dal maestro d'Italia Alberto Manzi, che è stato sindaco del nostro paese di Pitigliano dal 1995 al 1997. La sua idea era quella di creare un'area archeologica fruibile non soltanto per le necropoli che sono comunque inserite all'interno del percorso museale, ma proprio per ricreare lo spazio abitativo degli Etruschi. Il percorso accoglie il visitatore in questa area iniziale, dove è possibile, attraverso i modelli ricostruttivi che sono presenti nel parco, far comprendere proprio com'era l'abitato di Pitigliano sia alla fine dell'età del bronzo che successivamente nell'età arcaica, e si snoda attraverso la via cava del Gradone fino a raggiungere, dopo circa 800 metri, le due aree di necropoli. Superato la prima parte del percorso, che è quella un po' più accidentata, la via cava si apre con un percorso più agevole. L'area museale è la logica continuazione del Museo Civico Archeologico della Civiltà Etrusca Enrico Pellegrini, poiché all'interno del Museo della Fortezza è possibile vedere i reperti e materiali archeologici che provengono dall'area di necropoli di San Giovanni Nepomuceno. Il turista, il visitatore che viene nell'area archeologica all'aperto Alberto Manzi, innanzitutto può trovare degli aspetti peculiari legati al paesaggio della Terra dei Tufi. Questa è la stratigrafia naturale delle eruzioni vulcaniche del complesso vulcanico dei Monti Vulsini. La parte superiore sono affioramenti di materiali pomici e materiali leggeri, che poi poggiano su uno strato più chiaro di materiale più fine, fino alla parte inferiore caratterizzata dal banco di tufo litoide, che poi è tipico proprio della nostra zona. Ha la possibilità di ripercorrere una delle vie cave più significative che circondano l'abitato di Pitigliano, e allo stesso tempo apprezzare aspetti specifici della civiltà etrusca, quindi l'area di necropoli, ma anche le ricostruzioni pertinenti all'insediamento dell'antica Pitigliano. Terminato il tratto più scivoloso della via cava, più pendente della via cava, si apre la prima area di necropoli, che è anche la più antica area di necropoli all'interno del Museo Archeologico Alberto Manzi. Parliamo della necropoli del Gradone, rappresentata essenzialmente da una serie di tombe a camera che si aprono sul costone tufaceo. Siamo all'interno della tomba a camera della necropoli del Gradone, una tra le tombe più significative di questa necropoli, frequentata dalla fine dell'VIII secolo sino alla metà del VII secolo a.C. Si tratta, come possiamo vedere, di una tomba scavata nel banco tufaceo, una camera rettangolare dove vengono risparmiate sui tre lati le banchine per la deposizione e un pilastro centrale. In realtà questa era la camera centrale di una articolazione più complessa, in quanto questa tomba, a cui dava accesso un dromos gradinato, si apriva con altre due camere contigue. Continuando la necropoli del Gradone è possibile trovare anche la tomba dimostrativa, che faceva parte dell'unico complesso funerario. È stata chiamata in maniera evocativa la tomba degli sposi, perché ci piace pensare che in quella camera trovasse riposo eterno questa coppia di giovani sposi. Questa tomba dimostrativa si trova proprio sul punto di snodo della via cava con la necropoli del Gradone e la necropoli di San Giovanni Nepomuceno.
Al limitare della Via Cava si apre l'altra area di necropoli importante che ospita il Parco Archeologico all'aperto Alberto Manzi, la necropoli di San Giovanni Nepomuceno, oggetto di una campagna di ripulitura nel 2002 che riportò alla luce anche la strada carraia che di fatto serviva la necropoli, che si ricollegava alla Via Cava del Gradone. Si tratta di un frontone tufaceo costellato di tombe a camera semplice, il cui accesso è garantito da profondi dromoi. La necropoli fu frequentata almeno a partire dalla fine del VII secolo a.C. sino ad epoca ellenistica. Nel corso di tutto questo lungo periodo però la tipologia funeraria cambia. Lo vediamo perché durante l'attività di ripulitura dell'area funeraria furono scoperti tra i dromoi di accesso delle tombe a camera delle nuove tipologie di tombe, le cosiddette tombe a cassone vulcente. Invece di creare nuove camere funerarie si creano dei cassoni litici per ospitare l'inumato. Addirittura sono stati trovati piccoli cassoni litici che ospitavano bambini, infanti, che dovevano poi essere ricoperti con una sorta di lastrone di chiusura. Tra le tombe più significative di questa area di necropoli se ne segnalano due in particolar modo: la tomba a doppio pilastro, caratterizzata da una camera di accesso e una piccola cameretta centrale che è stata riallestita e oggi ospita la cosiddetta tomba del guerriero, e la tomba dipinta, il cui accesso è garantito da un vestibolo a cielo scoperto. E la particolarità di questa tomba, oltre ad essere dipinta e ad avere il soffitto con travi che riproducono le travi lignee delle abitazioni arcaiche, è quella di avere la porta centrale corniciata sul modello delle porte vulcenti. Nell'area compresa tra l'Alta Tuscia viterbese e la terra dei Tufi è frequente percorrere queste vie cave cosiddette, perché appunto scavate e ricavate dal banco di tufo. Rappresentano il più spettacolare sistema viario per il raggiungimento del centro abitato dalle campagne circostanti e servivano fondamentalmente per superare i dislivelli altimetrici che c'erano tra l'abitato, generalmente ubicato nella parte sommitale di un pianoro tufaceo, e la campagna circostante. Queste vie sono state utilizzate fino ad epoca moderna. Era frequente percorrere per raggiungere appunto le zone di campagna anche degli abitanti di Pitigliano con un cavallo o comunque un somaro, che erano i mezzi di trasporto più diffusi. La costruzione delle vie cave risale sicuramente ad epoca etrusca, perché chiaramente sono dei sistemi di collegamento tra gli abitati che sorgevano sui pianori tufacei e la campagna circostante. Hanno avuto una continuità d'uso tale per cui oggi la sede stradale che percorriamo è in realtà il livello più recente rispetto all'antichità. Non dobbiamo immaginarci che in antichità fossero così profondamente incassate nella roccia, anzi le vie cave rappresentano quello che per gli archeologi costituisce un po' una stratigrafia al contrario, cioè i livelli più antichi si trovano nella parte più alta della via cava, mentre i livelli più recenti sono quelli che ancora oggi percorriamo, proprio perché continuamente soggetti all'approfondimento sia per l'usura sia per l'azione degli agenti atmosferici.